Teatro Angeli dai loggioni guardinghi mi osservano Fantasmi dal passato leggendario danzano sfiorandomi benevoli In fondo nella penombra ti scorgo come d'incanto antico pianoforte Mille anni lontano accanto a rose sfiorite del sofà A tendaggi d'oro strappati dal tempo Mi attrai come allora e mi sussurri finalmente sei ritornata Grazie